Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo.